Principessa innamorata senza esser corrisposta, garofano rosso in una valle profonda e desolata. La tomba che ti tiene trasuda la tua tristezza attraverso gli occhi aperti sopra il marmo. Eri una colomba dall'anima gigantesca, il cui nido fu sangue del suolo castigliano. Spergesti il tuo fuoco su un calice di neve e per vederlo nutrire le tue ali si spezzarono. Sognavi in un amore come l'infante che ti segue sostenendoti il manto. E invece di fiori, di versi e di collane di perle, la morte ti diede rose appassite al ramo. Portavi nel cuore la formidabile aurora di Isabella di Segura, Melibea. Il tuo canto, come rondine che vede spezzarsi l'orizzonte, diventa improvvisamente monotono e amaro. E il tuo grido fa fremere le fondamenta di Burgos e opprime la salmodia del coro certosino e scontra con l'eco delle lente campane perdendosi nell'ombra tremante e lacerato. Avevi la passione che dà il cielo di Spagna, la passione del pugnale, dell'occhiaia e del pianto. O principessa divina dal crepuscolo rosso, con la rocca di ferro e il filo d'acciaio. Non hai mai avuto il nido, o il madrigale dolente, o l'arpa che singhiozza lontano. Il trovatore fu un giovane dalle squame d'argento, e i suoi accenti d'amore come l'eco della tomba. E tuttavia eri fatta per l'amore, fatta per il sospiro, l'abbandono e le carezze, per piangere triste sul cuore amato, sfogliando una rosa profumata con le labbra, per guardare la luna ricamata sul fiume e sentir la nostalgia che il gregge si trascina e guardare gli eterni giardini nell'ombra, o principessa bruna che dormi sotto il marmo, agli occhi neri aperti alla luce, o ai tuoi seni esausti si aggrovigliano i serpenti. Dove sono i tuoi baci, buttati al vento? Dove la tristezza del tuo amore infelice? Nella cassa di piombo, dentro il tuo scheletro, hai il cuore diviso in mille pezzi. E granata ti conserva come sacra reliquia, o principessa bruna, che dormi sotto il marmo. Eloisa e Giulietta furono due margherite, ma tu sei stata un rosso garofano insanguinato che venne dalla terra dorata di Castiglia a dormire fra neve e casti cipressi. Granata era il tuo letto di morte, donna Giovanna, i cipressi i tuoi ceri, la sierra il tuo altare, una pala di neve che placa le tue ansie con l'acqua che ti passa vicino, le acque del Dauro. Granata era il tuo letto di morte, donna Giovanna, con le sue vecchie torri e il giardino silenzioso, con l'edra morta sopra i muri rossi, con la nebbia azzurra e il romantico mirto. Principessa innamorata e mal corrisposta, garofano rosso in una valle profonda e desolata, la tomba che ti tiene trasuda la tua tristezza attraverso gli occhi aperti sopra il marmo.